Salmo 62 Solo in Dio riposa l'anima mia, da Lui la mia salvezza. Lui solo è mia rupe e mia salvezza, mia roccia di difesa, non potrò vacillare. Fino a quando vi scaglierete contro un uomo per abbatterlo tutti insieme come muro cadente, come recinto che crolla? Tramano solo di precipitarlo dall'alto, si compiacciano della menzogna, con la bocca benedicono, nel loro cuore maledicono. Solo in Dio riposa l'anima mia, da Lui la mia speranza. Lui solo è mia rupe e mia salvezza, mia roccia di difesa, non potrò vacillare. In Dio è la mia salvezza e la mia gloria, il mio saldo rifugio. La mia difesa è in Dio. Confida sempre in Lui, o popolo, davanti a Lui effondi il tuo cuore, nostro rifugio è Dio. Sì, sono un soffio i figli di Adamo, una menzogna a tutti gli uomini, insieme sulla bilancia sono meno di un soffio. Non confidate nella violenza, non illudetevi della rapina, alla ricchezza, anche se abbonda, non attaccate il cuore. Una parola ha detto Dio, due ne ho udite. Il potere appartiene a Dio. Tua, Signore, è la grazia. Secondo le sue opere, tu ripaghi ogni uomo.